...di soddisfazioni, di tante cose positive e questo augurio vi arriva dalla capitale del Friuli, dalla città di Udine, auguri a tutti, a tutti i friulani che sono in giro in Italia e nel mondo, fate una bella festa e che sia un bel 2023 per tutti. Grazie, grazie sindaco perché dovete sapere tutti voi che ci stanno arrivando tantissimi messaggi da tutto il mondo, dal Brasile, dalla Germania. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.